cartina me l'ho già presa passo via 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 ricchi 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 6-2-2 6-2-3 6-3-2 via via tutti e tre bello via tacco ancora da qua figa ti piace il mare che ti piace il mare che ti piace il mare che ti piace il mare 4-2-2 che merda ciao attenti dirla lui ho fatto un 6-6 10-3-2-3-2 1-2-3-2 6-5 dai cazzo 5-5 dai 5-5 5-5 Sisti! Oh ragazzi lasciatevi concentrare! Vai Sisti! Marco! E' armato e fucsia! Vai! C'è il milione! Divina! C'è! L'ultimo tiro! Divina! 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 Vai vai Marco! Ce la fai Marco? Ti do un po' di flumi di... Vai vai vai! Bella Vicky! Sì! Sì! Bella! Ti prendi la carta lo stesso? Io ho un po' di fluidi! Mi spostamenti li posso fare solo in uno? Allora vieni in due! No, uno... Vieni in sei anni che giocherisco, non cominciamo le domande! Devi distruggere i miei figli che vinci! Vai! Chi? Nooo! Chi è? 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 Eh, cazzo vuoi! Ma che cazzo vuoi? Ma che cazzo vuoi? Sì! Che goduria! Questo è decisivo! Porco, zio cane! Mettigli di otto! No, no, tocca! Togli un manco! Un, due, tre! Cazzo! C'è! Sei! C'è! No! Di qua, Ricchi! Guardami! Non fa male, Ricchi! Non fa male! Sei! Sei sei uno! Fa culati! Sì! Due e uno! Due e uno! Due e uno! Due e uno! Cinque! Fabio Ostia! Cinque! Un, due, tre! C'è! C'è! C'è!